C'è la poesia all'uino, c'è la poesia all'uino, la poesia all'uino. Dove? Seguiteci! Vengo anch'io, vengo anch'io, aspettatemi! Sous-titrage Société Radio-Canada E qui la poesia! E qui la poesia! E qui la poesia dal mondo! La poesia è il faro che illumina la via dell'anima. Poesie da tutto il mondo! E isole comprese! E qui la poesia!